Sì! Morph, ce ne andiamo di corsa! Ah, Jimbo! Sei o non sei la settima meraviglia dell'universo? Stai indietro! La sorte ci mette in una strana situazione, eh, Jimbo? E quale sarebbe il tuo grande piano? Non provare a fermarmi, ragazzo! Ho aspettato troppo a lungo! Alla prossima! Alla prossima! Mi sa che ti serve un piccolo aiuto per passare, caro Jimbo. Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima! Accidenti a te, Jimbo! Alla prossima! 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 Alla prossima!